Il tuono corre sotto il cielo e i 10.000 esseri si armonizzano spontaneamente. Ho conosciuto un mondo in cui le gabbie erano la normalità. Io preferivo camminare. Salivo e scendevo scale in quella che da fuori è sempre sembrata una fuga. Solo io ho sempre sentito quant'era giusto, come il percorso si accordava perfettamente con ogni mio passo. Ho vissuto così, irrimediabilmente perduta per tutti, in quello che per me era un destino naturale e spontaneo come respirare l'aria. È triste la sorte di chi inciampando si trova imprigionato in una delle tante trappole disseminate lungo la strada, ma chi si incastra costruendo mattone dopo mattone la propria gabbia mi ha sempre procurato curiosità, non pena. Ne ho osservati tanti, senza rancore o giudizio, dalla pace del mio angolo di paradiso, per secoli. Fino a questo giorno che per la prima volta si distingue dagli altri. Nella bara lo hanno messo avvolto nudo. Nella tomba gran pianto è piovuto. Addio, Colombello. La sentono per tutti i cieli, probabilmente anche oltre. Non ha turbato la pace che regna qui. Nulla può farlo. Ma io ho visto snodarsi delle scale, ripide, sottili, ma lineari e inconfondibili come quelle che hanno delineato tutto il mio destino. L'ho seguito anche stavolta, fino a lei. 18 anni. Non di più. Ha i tratti e la figura sottile delle donne del nord, ma i capelli scuri, quasi fulvi. Tra una filastrocca e l'altra canta una nenia senza parole, che la fa sembrare ancora meno umana, più simile a una ninfa o una fata, mentre intreccia una ghirlanda con i fiori e le erbe che tiene in grembo, già ben ordinati in mucchietti divisi. Riconosco viole, margherite, il rosmarino, la ruta. Sorride, intenta a creare. Poi la nenia si piega a poco e cade in singhiozzi, come le cade il viso, sprofondato in quel poco di ghirlanda che non è ancora caduto in pezzi, stritolato dalle sue dita. Non reagisco subito, stavolta. Aspetto che il pianto a poco prenda note più acute e si trasformi in riso, che getti in aria fiori e ghirlanda insieme e riprenda con le sue filastrocche, e poi a cantare la sua nenia intrecciando, per poi accasciarsi e piangere ancora. È così da quando è arrivata, o meglio, è apparsa. Un tempo che non so calcolare perché non esiste nulla di simile al tempo qui. Non esisteva neppure il dolore. Eppure eccolo, è qui. Come altro lo potrei chiamare, se no? Forse è per questo che nemmeno lei sembra esistere per la gente di qui, tranne che per me. Non dovrebbe esistere un simile paradosso in questo o in qualunque altro cielo. Ecco, la nenia ha ripreso, leggiadra, sottile. Adesso sì, allungo la mano e con prudenza la sfioro, la bolla. Quel qualcosa di impalpabile e allo stesso tempo invalicabile, la barriera invisibile ma solida che la separa da me e di cui non so nemmeno se si accorga, anche se ogni suo gesto la porta a non sfiorarne nemmeno le pareti. La sento, ma non so se mi vede. Mi limito a seguire come dall'esterno il movimento della mia mano e a dire ciò che è giusto, ciò che so essere vero. Ofelia, nella bara
lo hanno messo avvolto nudo. Ofelia, se mi senti, esci da lì dentro. Puoi farlo. È finita. Sei a casa. Sei qui. Chi è messo qui non può soffrire. Nella tomba gran pianto è piovuto. Ofelia, te lo ripeto, sei al sicuro, sei protetta, sei parte del divino. Tutto il resto è menzogna. Tu sei e sei nata innocente, Ofelia. La sua bocca si apre, ma la filastrocca, per la prima volta nel suo circolo senza fine, si blocca come sospesa nel tempo. Spalanca gli occhi e rigetta la testa all'indietro, tanto che stupidamente ho quasi paura che si rompa il collo. Sempre all'improvviso scatta in avanti, facendo un gesto come a volermi afferrare la mano. Quando riesco a riaprire gli occhi, trovo il suo viso che mi fissa attraverso la barriera, lo sguardo stranamente lucido. Le sue piccole dita toccherebbero le mie, se non fosse per l'impietoso muro che ci separa. Misera, le sento dire, in un sussurro lontano anni luce da qualsiasi voce abbia mai emesso finora. Che ho visto quel che ho visto e vedo quel che seguito a vedere. Per un attimo ho la sensazione che le sfere abbiano interrotto la musica del loro eterno girare. Tanto mi sento sospesa anch'io, sull'orlo di quella follia che temo di veder riapparire da un secondo all'altro dietro quella nuova luce. Accarezzo con gli occhi la sua figura e mi aggrappo, come ho sempre fatto, all'onda interna che mi ha sempre spinta ovunque e che stavolta mi detta persino le parole, sillaba dopo sillaba. Rosmarino, è per il ricordo. Annuisce appena. E le viole per i pensieri. Mia madre mi diceva sempre: coltiva la tenerezza insieme ai fiori. È questo che simboleggiano. Sii buona, Ofelia. Sii innocente. Molti penseranno che sei davvero fortunata ad aver creato un Eden così bello, ma non vedranno la cura che hai messo per curarlo. Ma tu fallo lo stesso. Sii sempre spontanea. Sii sempre te stessa. La buona e pura Ofelia. Ma io l'ho vista, Ofelia. Hanno visto tutto. Per questo sei qui. Tu, invece, tu la vedi? Silenzio. Negli occhi chiari che poco a poco distoglie dai miei per posarli sui fiori sparsi a terra. La parete si incrina. Una piccola crepa. Una sola. Ma come la vita mi ha sempre insegnato, è quel primo scalino che basta ad una piccola anima pura per incominciare a camminare. D'una radice nacqui, e io ed ella. Cunizza fui chiamata, e qui refulgo, perché mi vinse il lume d'esta stella. Ma lietamente a me medesima indulgo la cagion di mia sorte, e non mi noia, che parria forse forte al vostro vulgo. Il tuono corre sotto il cielo, e i 10.000 esseri si armonizzano spontaneamente. Gli antichi re si accordavano magnificamente alla situazione del momento e favorivano lo sviluppo dei 10.000 esseri.